il caro signor pedresici ci ha preso ancora il posto col furgonello l'inter l'abbiamo fatta questa è la macchina di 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 santon 21 santon santon non vuoi il black free daily free week black la settimana nera sputata fancù interisti di merda fino a che potrò vi giuncherò le macchine disgraziate almeno finito di rompere i coglioni vediamo se ce la faccio a spaccare la macchina in retromarcia sti cazzi cacati guarda guarda la macchina nero azzurra c'hanno una fantasia sti cazzo interisti schifio finisce vabbò va la settimana prossima così gli buco una gomma gli buco e appena vedo i cardi gli tiro un calcio nel culo gli tiro a sto ciuccio